Hai mai sentito l'espressione la dolce vita? E ti sei chiesto cosa significa davvero? Oggi ti spiego tutto. La dolce vita è molto più di una semplice frase. È un concetto che rappresenta l'arte di vivere all'italiana, godendosi i piccoli piaceri della vita. Immagina lunghe cene con buon cibo e vino, passeggiate al tramonto in città storiche, momenti di relax in piazze affollate, e una vita vissuta con calma, apprezzando ogni dettaglio. L'espressione è diventata famosa grazie al film di Federico Fellini del 1960, La dolce vita, che racconta proprio uno stile di vita pieno di bellezza, arte e piacere. In pratica, vivere la dolce vita significa vivere con leggerezza, apprezzando le cose belle della vita, senza fretta. È un invito a rallentare e godersi il presente. Allora, sei pronto a vivere anche tu la tua dolce vita? Inizia con un buon caffè, e goditi il momento.